Che fai? Ambra voleva farvi un video cazzuto ma poi non c'è riuscita Ma perché lei mi sta sempre citta? Io sto sempre citta, ah vi dico l'ambra del momento L'ambra del momento è l'ambra fissata con i bagnoschiumi Bagnoschiuma? Bagnoschiuma? Io dico bagnoschiumi Che non smette di comprare, non sia contenta di comprare anche per gli altri La propria soddisfazione E' quella che inizia un video E poi non sa cosa dite Qui c'è il dentino Sì anche te c'è il dentino C'è dentro questo rossetto Davvero? Ma che mi è vero solamente Insomma Ora stai tutta zitta te? Sì Ma stai zitta vai Che ci raccontate di nuovo? Cosa avete di nuovo? Cosa vi è cambiato dal 2013? Pieno di novità Hai visto? Quello che dicono A parte che io Dico che si divide un po' No la cosa C'è quello che dice No il 2013 è stato di merda Il 2014 sarà uguale E chi dice speriamo nel nuovo anno E io sinceramente Come lo spero inizio l'anno e fine l'anno Lo spero tutto l'anno che cambia qualcosa È vero Visto Natale hanno iniziato Essere troppo serie Iniziare l'offio Mamma mia Essere troppo serie Va bene Infatti sto cercando di convincere Ambra a iniziare una nuova rubrica Non lo so Non ci sa ancora di cosa No perché fare sempre i soliti programmati è brutto Allora esci dal video dai Dai fai video da sola È brutto E quindi Dai Ambra che palle Semi qua Volevi fare un video? Sì Vabbè Io non mi ricordo cosa stavo dicendo Però vabbè Basta video programmati Vogliamo qualcosa di Cioè Anarchia totale I soliti video sono brutti Fare sempre i soliti Rimarranno Tanto rimarranno Perché vi piacciono Da quello che è venuto fuori dal giveaway Quindi Va bene Anche a noi piace farli E quindi Non lo so Rinnoveremo qualcosa Ritorneremo le vecchie stolatelle Sì Ritorneremo le stolatelle Non più Ambra Ilaria Giusto No? Dobbiamo impegnarci Sì Ah per forza Sennò non siamo più noi Quindi Giusto Che ci vuoi fare Scusa eh Lo sapevo che stavo zitta eh Non so Mi prende lo schizzo Sì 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 E poi Si ferma Si gnocca Io mi sento una nonnetta qui Perché è una serie di puffi È una serie di puffi Poi guardare nel telefono Non è che sia proprio Il suo Il suo Siamo un po' piccolino Roccia Roccia Sì È moscia oggi Sono stanca No perché deludano il suo fantastico No perché deludano il suo fantastico Shatush Basta Perché non vede loro Io andare a ballare Domani sera Perché mi costringe A mettermi i tacchi Sì perché mi sono Mi ha fatto male Mi disti male col tacco E quindi domani i tacchi Sì E quindi Niente O meglio qui Mi viene il faccione Non lo so Mi vedo Puffetta Nell'angolino Poi guardo nel video Mi si guarda nel buco Perché di solito Nell'ai fatto al contrario È vero Noi c'è il telefono No No Non è da noi Non è da noi Sto pensando Anche prima Quando ci siamo schiantate L'altro giorno Da ridere Però non mi ricordo per cosa Comunque sia Brucia poi E il fennel Cioè Ambra che fuma la sigaretta È così Scuote quando la ceneri È cotta Corta E quando diventa lunghissima Lo scuote Si lamenta che li va Diretta sui vestiti Sulla maglia Sul pennello Sul pacchetto Sulla schivania Per terra Mi sbriaco tutto il dito Mi sbriaco tutto il dito Guarda Se non te l'hai appena toccato Vuoi una salvietta? No Vuoi farci l'è? Fallo vedere Non si può Vuolevi una salvietta Dici Sì Che vuole una salvietta Mi sembra di stare dietro Una bambina Cosa ti dici? Le escono 50 Uffi Guarda Me ne dati due Una la tengo per me L'hoffi E tu dici L'hoffi E tu dici Veli Relax Mi chiamo i femenini Sì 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 Diventa Gli Sì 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 Divertimento Che figo Bella che non potevi vedere Oddio Poi c'è male così Che non posso nevedersi E' brava solo lei Questa che si sbaffa Il mio stesso In ogni dove Io? No C'avevi una manopriera fino a due secondi fa Ora non più Maledetta manga Io? Intanto vedi io pulisco la scrivente anche dalla tua parte Ambra ha fatto una nuova prostazione Una cambiata pazzesca No sono carini Ho trovato dei cassettieri A 99 centesimi Troppo carini Piccini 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 C'erano tre rossetti Tanto per dirle Per capire la grandezza di questi cassetti Sono piccionini Sono piccionini piccionini come dice Raja Piccionini piccionini E ora che c'è la tavola tutta bagnata La scrivoglia tutta bagnata Non ti si appoggi Ufff Io non lo so Quanto sei in motion Sì stasera si Pegliati Stasera si Cioè già sta silenziosa da tutte le parti Cioè è silenziosa in ogni dove Che si è in discoteca Sfiguriamoci stasera Che non è neanche in vena Fisserà il suo cappuccino Se lo berrà E poi Andrà nel Cioè burrocacaisti anonimi Bagnoschiumisti anonimi E cappuccinoisti Noi Capuccinoisti Anonimi Ambra Dovete sapere che Sarà impegnata Tutta la settimana Per andare a tutte le riunioni Dei suoi anonimi Farà il gruppo Gli anonimi Perché non sa bene Dove collocarsi Se no ci vorrà C'è la lista Voglio No dai Tre manie Ci si può stare No Tre manie Che manie hai dai La mano mia Sì Non ci vedi Sì È una mania Ma io le ho tante Le scarpe Però adesso è finita Dai Sì Ti sei lì Un attimo bloccata I calzini Le sciarpe Però si sono un po' I calzini sti anonimi Le sciarpe sti No Ora le ho preso Le cover Le cover Coveroiste Anonimi Ha sciupato la cover Che gli ho regalato Colpa tua Ma questa me la dovevo dire Mi ha rogalato Una cover verde Era Lei non l'era convinta Era un po' anonimo Un po' da uomo Ma io ci ho attaccato Quindi Ma se lo vuoi fissare meglio Mettici lo smalto Ci ho messo lo smalto E si è screpacciato Tutto Il colore Tutta carina Si era venuto tutto uguale Era carina Si era venuto tutto uguale Ha effetto Crepato Ha fatto il cracking Maledetta Perché lei mi dà retta Uno no Non si deve fidare Della propria sorella No Vuol sì Io no Nel senso Voi fidatevi della vostra Io della mia E' meglio se lo faccio Ok Non ascoltate mia sorella Poverina Vieni Sono un animale in estinzione No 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 Po Po Rossita Rossita Po In realtà lei è la gallina Però Ciappa Spendacata Ciappa la gallina Perché non la balli? Perché hai fatto morire Tutte le galline Vabbè Amber non è in vena L'avete notato? Spingiamo Saluta tutti Saluta tutti eh Spingi che? Tanto io non lo voglio Ciao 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 no